Gloria a Dio, gloria a Gesù, vi auguro un buon lunedì e un buon giorno a tutti quanti che Dio ci benedica. Gloria a Dio, gloria a Dio. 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 Gloria a Dio, gloria a Dio. Gloria a Dio. Gloria a Dio. Amen. Gloria a Dio. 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 gloria a Dio, gloria a Dio. gloria a Dio, gloria a Dio, gloria a Dio. gloria a Dio, gloria a Dio, gloria a Dio, gloria a Dio, gloria a Dio. gloria a Dio, gloria a Dio.